essere un paparazzi, aspetta. Paparazzi, sì. Fai vedere come pieghi i cartoni quando eri piegatrice. Già piegato. No, fai. Piegatrice? Quando eri mi hai detto prima. Piegatrice. Guarda che bella sei con la luce qua, vieni qua. Prendi questo, Iri. Dai, fai vedere come pieghi i cartoni. Sei una famosa piegatrice di cartoni. Ma è uguale, l'hanno mangiato. Ma chi lo. È 2 ore lì. Fa la scema. È scansa fatica. Guardala. Vai, un'altra piegata. Madonna, è piegatrice. Non posso immaginare cosa ti sta riprendendo. Esatto. È la piegatrice. Fai vedere te, Giulia. Io ho la sciarpa, mi sono tutelata. Vabbè. Adesso si piega. Oggi di Fabio. 2 alla volta, guarda che lavori. Nemmeno io ce la farei, mi uscirebbe la spalla, guarda. Ragazzi, queste sono piegatrici russe. Russe. Pettorali. Oh, scusami, vieni a sentirmi il muscolo. Vieni a sentirmi il muscolo. Non mi fa venire lì, amore, se poi sento altre cose. Brava.